Alla registrazione prova dei mimi. Parte 1. Devi dire uguale a quello che dico io. Allora, attenzione. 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 Come si chiama? Bidigibi. Sgidif. E fumo. Yetka asba. Yetka asba. Sgidibembo. Si bebo. Con fucillo. Preciso. Allora, volete dare un giudizio com'è stato? Bravo, tranne l'ultima, bravo. Tranne l'ultima. Perché l'ultima? Questa sera, appunto, per farci sentire una colonna sonora praticamente della sua musica preferita, oltre naturalmente alla musica delle pecore che noi abbiamo sentito diverso tempo fa in trasmissione. Bartolo questa sera ci vuole presentare una compilation di praticamente effetti sonori che lui si ascolta spesso nella sua, come dire, motoape. Vogliamo cominciare, praticamente il trucco qual è? Alzare la coscia a destra o a sinistra? Io destra e sinistra. Destra. Destra. Allora, avete sentito, amici telespettatori, che bella compilation, però non abbiamo ancora finito, attenzione, perché Bartolo ci vuole far sentire, attenzione, un altro bel motivo musicale. Attenzione. Ascoltate. Dobbiamo aprire leggermente le finestre. No, stava scovecchiato tetto. Aspetta. Lasagne, agnello. Cioè, mi accorgo praticamente dall'odore che c'era un po' di pancetta nel mezzo. Perché O era solamente salsiccia? perché per te è odore. Ma questa la mangiamo, quindi se per te è odore. Ci vuoi fare ascoltare di nuovo il motivo? Va bene, va bene. Va bene, Bartolo. Allora, ripetiamo con l'intervista. Bartolo, ci vuoi dire dove sei stato in questo bellissimo giorno di Pasquetta? Io ho girato la Sicilia. Sono stato a Castelvetrano. Come si chiama? Castelvetrano. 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 Ci arrivai in mia guarda, quindi Castelvetrano. Esatto. Poi? Quando sono sceso dalla stazione, dice dove siamo? Dice Castelvetrano. Ma ti hanno fermato alla stazione? Tutto mi fermarono. Non ne cazzo vai, state fermo. E che cosa ti hanno detto? Stai fermo, non puoi uscire. E tu invece hai risposto? Io sono Bartolo. E Bartolo c'ha accesso al cesso. Quindi mi stava pisciando addosso, io fai. Comunque sei arrivato a farla. Certo! Il gabinetto ha tenuto? O si è Dopo. pagato? No, era. Meno male che era saltato bene. Esatto, perché mi hanno detto, insomma, sei arrivato anche a 20 litri. Sì, 20 litri di birra. Poi che si trasforma con il grasso del corpo, perché c'è un pochettino di panza, scusa, qualcuno ancora. Un pochettino, però, poco, sì, Sì. 44 centimetri. Giustamente si trasforma il grasso, Esatto. il liquido, quindi una sciata diventa. Vabbè, comunque io questa sera sono venuto qui sia per ascoltare la tua compilation, sia naturalmente per farti queste domande di dove sei stato tu nel giorno di Pasquetta, e sia anche per darti una bella notizia, attenzione. Ho capito. Insomma, perché tu devo darti una notizia estremamente importante. Cioè, qual è? Noi in trasmissione, alcuni giorni fa, abbiamo avuto una ragazza di Campobello di Mazara, 28 anni, che si chiama Camilla. Su Camilla? No, Camilla normale. Camilla senza su. Senza su, sì. Ora, questa ragazza Camilla ha praticamente bisogno urgentemente Di su. di un uomo. Ah. Però il problema è che praticamente questo Ma ragazzo... lei sta a pian terreno. mi pare primo piano sta. Primo piano, io sono a terzo piano, quindi ha bisogno di su. Esatto, quindi ce la fai. Si chiama Camilla, lei ha bisogno sì. di su. Quindi su, Camilla, sali. Allora ascolta, questa ragazza Camilla di Campobello di Mazara vorrebbe conoscere un pecoraio. Pecoraio? Sì. Aspetta, Ora, siccome tu... io sono pecoraio, Sì. però ti voglio correggere che si dice pecoraro. Pecoraro. E lei lo vuole pecoraio. Pecoraio Io. o pecoraio tu? Io o tu? Ma insomma, a te o a mia? A te. Ah, Per cui... pecoraio. Quindi automaticamente io vorrei mettere su un incontro fra te e Camilla. Tu che ne pensi? Su. Su. Ok.
Che ne pensi? Per me va bene. Quindi sei Ma è d'accordo? femmina. Sì, film. Viva. Viva, almeno Viva. sembra. Sì. Allora, Ma penso di no, comunque. Penso che sia libera. libera. Comunque, le piace molto la ricotta, le piace fare ricotta, so che a te piace anche ricottare, insomma. Sì, io ho certi aggeggi che fanno ricotta troppo bello. So anche che ti piace la pasta con l'aglio, però la ricotta, La insomma, pasta con l'aglio ci vado nei giorni feriali. Invece al nei ricotta festivi proprio con la ricotta. nei festivi. quindi praticamente c'è la speranza che tu e questa Camilla diciamo, vi potreste mettere insieme, Su, sempre su. a terzo piano. Perfetto, Camilla su. va bene. Allora Bartolo, posso comunicare a Camilla l'incontro? Sì. Posso organizzare? Che viene a dire? Tranquillo. L'importante è che viva. Femmina. Poi stai tranquillo. Femmina, viva. Penso, insomma, Si muove. sì, Parla. penso di sì. Per parlare parla, l'intervista l'abbiamo fatta, per cui tu sei disposto a incontrarla, sicuro? Sì, tu guarda, Ti raccomando, non farmi fare brutta figura perché Camilla è una brava ragazza, oltretutto vogliamo, insomma. Ragazza, Sì, 28 anni. 28 anni.